Quinto giorno, nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Vieni, Santo Spirito, manda a noi dal cielo un raggio della Tua luce. Vieni, Padre dei poveri, vieni, Datore dei doni, vieni, Luce dei cuori, Consolatore perfetto, ospite dolce dell'anima, dolcissimo sollievo. Nella fatica riposo, nella calura riparo, nel pianto conforto. Oh, Luce peatissima, invadi nell'intimo il cuore dei Tuoi fedeli. Senza la Tua forza nulla è nell'uomo, nulla è senza colpa. Lava ciò che è sordido, bagna ciò che è arido, sana ciò che è sanguina, piega ciò che è rigido, scalda ciò che è gelido, drizza ciò che è sviato. Dona i Tuoi fedeli, che solo in Te confidano i Tuoi santi doni. Dona virtù e premio, dona morte santa, dona gioia eterna. Io credo in Dio Padre Onnipotente, Creatore del cielo e della terra, e in Gesù Cristo, suo unico Figlio, nostro Signore, il quale fu concepito di Spirito Santo, nacque da Maria Vergine, patì sotto Ponzio Pilato, fu crocifisso, morì e fu sepolto, discese agli inferi, il terzo giorno risuscitò da morte, salì al cielo, siedi alla destra di Dio Padre Onnipotente. Di là verrà giudicare i vivi e i morti. Credo nello Spirito Santo, la Santa Chiesa Cattolica, la comunione dei Santi, la remissione dei peccati, la resurrezione della carne, la vita eterna. Amen. Sono qui. Eccomi, con la mia piccola culla nel Tuo cuore. Oggi portami la Tua gelosia, quella terribile e astuta e nemica, che si chiama invidia. Portami tutti i pensieri negativi, le critiche terribili, racchiuse dentro di Te, e che hai accumulato contro amici, conoscenti, sconosciuti e chiaramente nemici. Portami il sacco pesante della Tua rabbia, che si mescola con sorella ira. Quanto chiasso fanno. Placale. Stanno sconvolgendo il Tuo cuore e lo stanno lasciando arido, duro, sta quasi per spezzarsi. La Tua povera anima sconvolta, in cerca di pace e di un po' di luce, corre qua e là, senza sosta. Portami questo peso, anima sconvolta, in cerca di pace. Portami questo peso doloroso, nascosto in meandri sottili, ormai maledro e odorante. Un peso che non vuoi buttar via. Piccola anima, lasciati abbracciare e accarezzare. Non temere, io non ti giudico. La luce può tornare a brillare in Te. Rimani in silenzio. Guardati nel Tuo profondo. Ti darò acqua pura e potrai lavarti e purificherò il Tuo cuore. Lasciami fare. Lasciami fare questo solo per amore. Lasciami entrare nel Tuo cuore per chiamarti. Lascia che Ti chiami per parlarti con la lingua degli angeli. Lascia che Ti parli per illuminarti d'immenso. Lascia che Ti illumini per salvarti in eterno. Lascia che Ti salvi per portarti con me nelle dimore eterne. Lascia che nelle dimore angeliche possa darti l'eterna beatitudine nella gloria divina. Lascia che Ti dia la vita eterna per stare sempre insieme a me e all'amore che Ti creò. Lasciami fare questo solo per abbracciarti con tenero amore e rimanere per sempre con Ti. Poiché fu per questo che Ti creai. Lasciami bruciare d'amore divino ed eterno solo per Ti. Lasciami fare. Lasciami fare tutto questo solo per amore. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Ascolto di Padre, del Figlio e dillo Spirito Santo. Lasciami fare tutto questo solo per amore. Lasciami fare tutto questo solo per amore. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.